Marco Sidi è un ricercatore del Dipartimento di Scienze Politiche dell'Università di Cagliari ed è esperto di relazioni internazionali. Lo abbiamo qui con noi in collegamento per parlare di quello che sta avvenendo in queste ore, in questi giorni in Ucraina e non solo. Buongiorno. Buongiorno. Grazie allora per essere qui con noi, anche per darci un po' una mano ad orientarci appunto in quello che sta succedendo. Siamo tutti sottoposti a un flusso di notizie probabilmente che non è mai stato così ingente come di fronte a questo conflitto. È difficile anche orientarsi, farsi un'idea. Oggi i giornali, lo abbiamo visto, titolano sulla recrudescenza dell'attacco russo. Al tempo stesso spiazza un po' la notizia di questa lista compilata a quanto pare dal governo di Putin con i paesi ostili alla Russia, tra cui anche l'Italia. E allora le chiedo come prima cosa come dobbiamo interpretare questi fatti di oggi, cosa ci dobbiamo aspettare. Ma dunque, il fatto che l'Italia sia stata inclusa in questa lista, è una reazione della Russia alle recenti sanzioni. Per l'Italia è un fatto un po' nuovo perché storicamente, tradizionalmente, l'Italia è stata piuttosto vicina, a Mosca o comunque ha cercato di sviluppare una partnership commerciale che si è estesa nel corso degli ultimi decenni. Detto questo, è una lista che potrebbe anche cambiare nel momento in cui si trova una soluzione, nel momento in cui c'è un negoziato e insomma, le sanzioni vengono gradualmente tolte. Eh, Va detto che la questione centrale ora è anche quella dei canali umanitari e la pressione è così tanta per far sì che ci siano delle concessioni in questo senso. Bene, un conflitto che sta avendo ripercussioni importanti naturalmente sul fronte umanitario ma anche sul fronte economico. Lei prima parlava dei legami che storicamente esistono tra Italia e Russia e sappiamo che la nostra economia in Italia, ma anche sull'isola in particolare, è molto legata comunque a un discorso di importazioni e esportazioni. Quindi quali conseguenze dobbiamo aspettarci e per quanto tempo? Sì, dunque, innanzitutto parliamo di energia e di aumento dei prezzi dell'energia. La crisi si è inserita in un contesto già piuttosto critico, che era quello della ripresa post-Covid, con un aumento della domanda e un'offerta che non reggeva il passo. Quindi ora c'è stato un ulteriore aumento dei prezzi dell'energia perché l'Europa importa circa il 40% del gas dalla Russia, circa un 25% almeno di petrolio dalla Russia, quindi c'è una ripercussione immediata su questo perché c'è il timore che quelle forniture possano essere interrotte, anche se al momento continuano senza grossi problemi, quantomeno quantitativi già contrattualizzati. Ci sono poi delle conseguenze un po' meno discusse ma altrettanto importanti anche per la Sardegna, per esempio l'aumento del prezzo dei fertilizzanti che va a impattare sull'agricoltura nella nostra isola. L'avete menzionato prima, l'aumento di alcuni beni di prima necessità come il grano. Quindi ci dobbiamo attendere un periodo di crisi abbastanza prolungato e di rincari. Questo è importante che si capisca anche a livello politico. Allora, un'ultima domanda, abbiamo ancora un minuto, le chiedo finora all'Europa, all'Italia hanno dimostrato grande compattezza nella risposta alla Russia, cosa dobbiamo aspettarci anche in questo senso? Immagino che insomma la crisi, la durata prolungata della crisi possa creare appunto anche delle crepe, delle fragilità, è così? Sì, in effetti, dunque a livello internazionale è possibile, vediamo già qualche piccola divergenza, in particolare sulla questione delle importazioni di petrolio. Gli Stati Uniti, per esempio, vorrebbero cominciare a limitare
se non bandire le importazioni di petrolio dalla Russia, mentre in Germania, in Europa, la questione viene vista in modo diverso per via della dipendenza notevole europea. Per quanto riguarda invece il piano interno, quello italiano, ovviamente una crisi generalizzata con rincari può andare a impattare sulla politica interna e dunque sulla campagna elettorale che ci aspetta a breve nel nostro paese, con posizioni che cominceranno magari a essere meno convergenti e più divergenti tra i vari partiti politici nazionali. E allora ringraziamo Marco Sirdi, grazie davvero e torniamo